vieni qui da qua e scendiamo da qua bisogna buttare dentro un altro lì bisogna buttare sei da in mezzo eh bravo così sei da lì stai solo attento al davanti mettilo giù piano e dopo vai via dai piano è qua dai te la tengo io poi già dal davanti e vai basta posto ma cazzo diavolo eh ma di qua ti spogli dentro di più eh manca un altro qua cazzo osti se arriva là questo qua figaro sarebbe una figata aspetta da solo là se riusciamo a mettere una figata eh però ma sto cazzo di codo fan casino della madonna dai un altro giro c'è ma se può figa basta che non lo faccio intorno e adesso alzare questo figa non ce la faccio così fai vai no che cazzo parca puttrella vieni qua uno due vai siamo solo noi occhio le mani no lui c'è gli altri noi che ci abbiamo fatto qua vai vai ancora dai porca roca parca trota tirare non va si bravo ci voleva lui no anche perché se va giù abbiamo un appoggio diritto ci voleva una leva ci voleva vedi ci siamo già scaldati dai deve andare per forte ci siamo già scaldati anche perché adesso ieri ragazzi non mi metto a far forza io sto a fingere ok cavolo come tira non spingere la via la gamba e anche il tuo piede il mio piede va in da solo perché scivola giù stronzone e che cavolo va meglio ecco adesso non abbiamo più la forza andare in moto no dai così arrivi da sopra lì dove ci siamo sempre passati e scendi da quello la è così un'altra roba figaro no dai no devi non devi non bisogna entrare in quel buco la metti lì da setto aspetta intone l'unico problema che deve appoggiarla al davanti perché se ti va nel buco dopo non ti fa di più a ho a a a a a a a a a o E' un po' più alto. Sul davanti. Bravo. Appoggia il dietro, dopo lasciala correre, non fermarti. E' un po' più alto. E' un po' più alto. E' un po' più alto.